Grazie. Ma volevo suonare un'altra cosa, non una cosa. Quindi vi suonerò il blues. Come è noto, il nemico numero uno dei giovani è il governo dei cachi, alleato con i Matusa per impedire ai giovani di essere tali. E i pochi giovani che osano opporsi al governo fanno una brutta fine. Vengono eliminati, vengono ibernati fino alla maggiore età e dopodiché disibernati. Ma loro è troppo tardi perché a quel punto non sono più giovani che... Un bel giorno però i giovani vengono vendicati da un nuovo supereroe. Super giovane! Super giovane si oppone al governo con armi progettate da un pool di tecnici balistici giovani, come ad esempio micette, raudi, fialette puzzolenti, gavettoni, pedofoni, lo slang e le palline clic clac. Yeah. Il governo dal canto suo cerca di ostacolare i super giovani in ogni modo e li scatena contro un esercito di Matusa equipaggiato con l'unica sostanza davvero pericolosa per super giovane. La minestra che il governo riesce a somministrargli grazie a una mamma infiltrata e doppio giochista. Yeah, doppio giochista. La super giovane se ne fotte e scorazza a bordo del suo cinquantino elaborato 175 Pinasco. Vito Marmetta. Yeah. Pensate che nel bauletto ha installato un impianto stereo super surround. Yeah. Ma la cosa non finisce qui, no? Il suo motorino è privo della ruota davanti perché costituisce un peso inutile, dato che viaggia in impennata. Ma non è finita qui. Una stecca di Marlboro infilata sotto la manica della maglietta a maniche corte arrotolata, ma proprio una stecca, costituisce un ulteriore elemento distintivo e intimidatorio. Che disturba la mia pubblica quiete. Vedo qualche cosa sul giubbotto. Poi c'è scritto? Che c'è scritto? SG, ma chi sei? Un santo? San Giorgio? San Gaudio? San Gaudino? San Grullu? Ah no! Sei un prestidigitatore, sei il mantellino. Ah no! Sei un supereroe. Hai camminato per tutta giorno. Specie pelle scala, porco di coglione, il cuor brustolito dalle fiamme espulse dalla pettorite. Motociclo, motocarrozzetta, sgomma inchioda, va manetta e fa cagare addosso in Matusa.
e il governo. Governo. Lui li stordisce con le fiale puzzolenti, poi li suissa di cinema nei capelli e li finisce sputazzando il riso come Benedict. Mi piace quel ragazzo perché sto diventando forse riccione, ma ditemi in sostanza se c'è qualcuno che affronti il governo e Matusa con grinta e simpatica come quel matto di super giovane. Solo il governo si avvicina travestito da piscina, traboccante di alcolico biondo. Un giovane si tuffa nella vasca come un vero giamborasca, ma a contatto con il liquido esclama: mamma fa cuore, questo è il terribile dell'alcolico Moro, aiuto super giovane! La super giovane il derapa soccorrendo il catoblema, il super giovane il derapa soccorrendo il catoblema che purtroppo sta tirando le cuoia. Addio super giovane, per me ormai è finita. L'alcolico Moro mi è entrato in circolo, non si può più fare niente. Sono morto! Catoblema, io ti dono le mie terra e il ghiaccio che conduce all'aldilà. È duro, ma abbiamo finale! E il super giovane non può con lo spinello, con quale fumi del governo che all'istante passa l'uso di eroina e cuore pieno di overdose. Mi piace quel ragazzo perché sto diventando forse il fiore, ma ditemi in sostanza se c'è qualcuno che affronti il governo e Matusa con grinta e simpatico. In un tripudio